pilota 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 parco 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 natura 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 volontario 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 bene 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 posta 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 면 posta loto word indo doo teil Corridore Manifesto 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 Passporto Pilota Parco Natura Natura Volontario Volontario Bene Bene Posta Posta Ape Ape Corridore Corridore Manifesto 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 Passporto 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 Chiaro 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 Tacchino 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 Ridere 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 Sottrarre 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 Passaggio Dio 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 Ciclo Ciclo Marrone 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 Chiaro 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 Oppure Pisании Diaper Ape leaning Ape delle regole Ciò che faccia Perché per un眩are Non è Diaper Pr船 As。 Sottrarre ridere impostato sottrarre personaggio dio ciclo fortuna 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 senza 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 domanda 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 sciare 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 animale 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 vedere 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 ritorno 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 fortunato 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 nebbia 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 scivolare sciare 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 fortuna fortuna Senza Senza Domanda Domanda Sciare Sciare Animale Animale Vedere Vedere Ritorno Ritorno Fortunato Fortunato Nebbia Nebbia Scivolare Scivolare Costruire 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 Modificare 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 Riso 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 Simbolo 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 Esempio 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 Spice Shuttle Spice Shuttle Spice Shuttle Spice Shuttle Significare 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 Essere Essere D'accordo Essere D'accordo Essere D'accordo essere d'accordo luci del sole mattina mattina costruire costruire modificare riso riso space shuttle significare essere d'accordo essere d'accordo luci del sole mattina mattina calendario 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 capitale futuro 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 buco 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 inviare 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 lieto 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 squillare squillare quartiere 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 differenza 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 Raggiungere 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 Calendario Calendario Capitale Futuro Futuro Buco Buco Inviare Inviare Lieto Lieto Squillare Squillare Quartiere Quartiere Differenza Differenza Raggiungere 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 Prestare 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 Classico Raccogliere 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 Vendere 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 Lontano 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 Obiettivo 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 E E E E E Bottegaio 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 Metà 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 Inventare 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 Prestare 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 classico classico raccogliere raccogliere vendere vendere lontano lontano obiettivo obiettivo e e bottegaio bottegaio metà metà inventare inventare temperatura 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 sinistra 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 taglia suggerire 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 strada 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 ufficio centro commerciale centro commerciale centro commerciale freddo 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 itinerario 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 uo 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 ufficio centro commerciale centro commerciale freddo freddo itinerario itinerario uovo uovo scusa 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 fuoco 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 signore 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 proprietario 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 solitario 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 mais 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 popolare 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 salutare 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 debole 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 autista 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 proprietario solitario solitario mais mais popolare popolare salutare salutare debole debole autista autista noi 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 dritto dritto lungo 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 asia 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 far cadere far cadere far cadere far cadere far cadere tupazzo di neve tupazzo di neve tupazzo di neve tupazzo di neve piano pieno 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 grazie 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 avanti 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 veicolo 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 noi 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 dritto dritto lungo Lungo Asia Asia Far cadere Far cadere Tupazzo di neve Tupazzo di neve Pieno Pieno Grazie Grazie Avanti Avanti Veicolo Veicolo Qualche Volta Qualche volta Qualche volta Generalmente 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 Attività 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 Angelo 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 Rispetto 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 Angelo Biblioteca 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 Assonnato Capo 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 Ragionare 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 importante qualche volta generalmente attività attività angelo angelo rispetto rispetto biblioteca biblioteca assonnato assonnato capo capo ragionare ragionare importante importante permettere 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 famoso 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 fa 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 credere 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 vacanza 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 lato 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 inquinare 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 collegare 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 Fatto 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 Permettere Permettere Famoso Fa Fa Credere Credere Vacanza Vacanza Lato Lato Inquinare Inquinare Giro turistico Giro turistico Collegare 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 Fatto Fatto Scorta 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 Chiesa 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 pianeta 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 cielo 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 rumore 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 pochi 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 mettere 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 nulla nulla nuovo nuovo ragazzo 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 scorta chiesa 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 pianeta pianeta cielo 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 rumore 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 pochi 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 mettere pochi mettere pochi ragazzo conservare scienza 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 bisogno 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 terra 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 ingegnere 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 tomba astuccio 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 come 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 che cola che cola che cola che cola che cola riga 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 conservare conservare scienza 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 bisogno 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 come tomba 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 riga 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 essere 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 e tenere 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 genere cucinare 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 mostrare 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 Tutti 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 Roccia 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 Maschio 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 Sembrare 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 Fretta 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 Essere Essere Tenere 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 Genere Genere Cucinare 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 Mostrare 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 Tutti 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 Roccia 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 Maschio Maschio Sembra Sembrare Sembrare Cane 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 Reguna Regina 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 Sentire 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 Spingere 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 Pericoloso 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 Moglie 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 Cura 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 Elemosinare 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 Scuotere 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 Mite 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 Cane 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 Regina Regina Sentire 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 Spingere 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 Pericoloso Pericoloso Moglie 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 Cura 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 Elemosinare Elemosinare Scuotere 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 mercato appena vestito vestito drago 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 bere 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 nel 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 al di fuori al di fuori al di fuori al di fuori venire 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 durante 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 su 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 mercato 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 appena appena vestito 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 NEL. AL DI FUORI. AL DI FUORI. VENIRE. VENIRE. DURANTE. DURANTE. SU. SU. NATO. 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 STRANIERO. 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 ECCELLENTE. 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 MIELE. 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 ORGOLGIOSO. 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 PERFERITO. PERFERITO. PREFERITO. PERFERITO. PERFERITO. elettronico avere strano il giro il giro nato miele orgoglioso preferito preferito elettronico elettronico avere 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 strano strano il giro il giro sicuro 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 intelligente lento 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 sopra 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 ordine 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 luna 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 perdere fumo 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 sicuro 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 intelligente intelligente lenta lenta lento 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 Ordine. Luna. Luna. Perdere. Perdere. Fumo. Fumo. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Giallo. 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 Ciao. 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 Giù. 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 Giocare. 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 Già. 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 Grande. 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 Simpatico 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 Presto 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 Obedire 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 Storico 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 Giallo Giallo Ciao Giù Giù Giocare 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 Già Già Grande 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 Simpatico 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 Presto Presto Obedire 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 Impiegato Isola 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 Luce Luce Messaggio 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 Per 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 Rapporto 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 Portafortuna Portafortuna Mentre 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 Hamburger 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 Viaggio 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 Impiegato Isola Luce Luce Messaggio Messaggio Per Per Rapporto Rapporto Portafortuna Portafortuna Mentre Mentre Hamburger Hamburger Viaggio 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 Selvaggio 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 Vincere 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 Danno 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 Dimenticare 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 Riciclare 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 asciutto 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 secchio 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 museo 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 studia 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 parete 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 selvaggio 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 vincere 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 danno danno dimenticare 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 riciclare riciclare asciutto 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 secchio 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 museo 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 studia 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 parete parete per cento per cento per cento per cento per cento soli no sòli no Solido Solido Gettare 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Banca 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 Informazione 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 Ricco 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 Tredici Divertente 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 Bruciare Percento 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 Solido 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 Gettare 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato Banca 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 Informazione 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 Ricco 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 Tredici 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 Divertente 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 Bruciare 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 Coda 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 Avvocato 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 Clic Click Clic Click, click, comunicare, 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 comunicare. Cavallo, cavallo. Un altro, un altro, un altro. Hanke, hanke, hanke. Serrovia. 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 Violento. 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 Fallire. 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 Coda. Coda. Avvocato. Avvocato. Click. Click. Comunicare. Comunicare. Cavallo. Cavallo. Un altro. Un altro. Un altro. Hanke. Hanke. Serrovia. Serrovia. Violento. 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 Fallire. Fallire. Taglio di capelli. Taglio di capelli. Taglio di capelli. Taglio di capelli Immaginare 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 Spazio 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 Classe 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 Nebbioso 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 Attore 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 Amico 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 Rettangolo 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 Bianca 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 Ancora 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 Taglio di capelli Taglio di capelli Taglio di capelli Taglio di capelli Immaginare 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 Spazio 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 Ancora Classe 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 Nebbioso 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 Attore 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 Amico amico rettangolo rettangolo bianca bianca ancora ancora proprio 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 aereo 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 programma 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 posare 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 piovoso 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 stasera stasera favola favola lezione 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 pagare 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 Proprio Proprio Aereo Aereo Programma Programma Posare Posare Piovoso Piovoso Stasera Stasera Internet Internet Favola Favola Lezione Lezione Pagare Pagare Programmatore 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 Diligente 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 Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Carlica Supra-Vis-Za Su-Pra-V-V-殅-z-Za Supra-V-V-EN-Za Par brush Subra-V-he-VEN-SA Pagare Punto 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 Costruzione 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 Medicina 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 Traffico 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 Programmatore Programmatore Diligente Diligente Cartone animato Cartone animato Nome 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 Sopravvivenza Sopravvivenza Esame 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 Punto Punto Tratt понад Costruzione Contruttare Costruzione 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 rilassare cerchio cerchio artista artista scegliere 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 biglietto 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 cuore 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 aquilone sussurro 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 mezzo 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 artista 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 scegliere scegliere biglietto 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 cuore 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 Sussurro Sussurro Macchina Macchina Mezzo Mezzo Semplice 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 Nelle vicinanze Nelle vicinanze Nelle vicinanze Nelle vicinanze Come Pome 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 Angolo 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 Forte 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 Pianta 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 Presidente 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 madre bloccare importa semplice semplice nelle vicinanze come angolo angolo forte forte pianta pianta presidente presidente madre madre bloccare bloccare importa importa telescopio telescopio giro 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 sicurezza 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 cameriere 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 albero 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 poesia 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 onesto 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 a partire dal a partire dal a partire dal a partire dal la neve la neve la neve la neve me stessa me stessa me stessa me stessa telescopio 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 giro giro sicurezza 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 cameriere cameriere albero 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 poesia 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 onesto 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 a partire dal a partire dal a partire dal Ricorda. Ricorda. Orecchio. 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 Buio. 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 Salvare. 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 Tu. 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 Tigre. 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 Soldato. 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 Pasto. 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 Gamba. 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 Nuvoloso. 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 Ricorda. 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 Orecchio. Orecchio. Buio. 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 Servari. Vero. San. Tка. Buio. I passi. Me. San. Sopreno. Batazione. los Soldato. Pasto. Pasto. Gamba. Gamba. Nuvoloso. Nuvoloso. Rallegrare. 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 Posto. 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 Catturare. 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 Piangere. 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 Vero. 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 Gráfico. Grafico. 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 Forbici. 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 Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Maglietta. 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 Maestro Rallegrare Rallegrare Posto Posto Catturare Catturare Piangere Vero? Grafico Forbici Forbici Tempo meteorologico Tempo meteorologico Maglietta Maglietta Maestro Maestro Luminosa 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 Casco Bello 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 Costoso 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 Segreto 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 Ventoso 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 Elettrico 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 Ciotola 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 Saltare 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 Rifiuto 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 Luminosa Luminosa Casco Casco Bello Bello Costoso Costoso Segreto Segreto Ventoso Ventoso Elettrico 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 RIFIUTO OPINIONE GIOCATTOLO GIOCATTOLO SAPONE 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 NEVOSO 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 PASSATO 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 STUPEFACENTE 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 NOTTE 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 SALUTE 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 PERDERE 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 BANANA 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 OPINIONE OPINIONE BANANA NVESO GIOCATTOLO SAPONE GIOCATTOLO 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 Passato Stupefacente Stupefacente Notte Notte Salute Salute Perdere Perdere Banana Direttore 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 Dentista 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 Difficile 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 Pianista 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 soleggiato ascolta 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 diventare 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 presto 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 morbido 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 intelligente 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 direttore direttore dentista dentista difficile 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 pianista pianista soleggiato soleggiato ascolta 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 diventare diventare presto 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 intelligente qui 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 coraggioso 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 la minestra la minestra la minestra la minestra insetto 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 combattente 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 Febbre Fratello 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 Partire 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 Tavola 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 Incontro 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 Qui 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 Coraggioso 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 Combattente Combattente Febbre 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 Fratello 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 Partire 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 Tavola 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 Promemoria Cercare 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 Caccia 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 Combattimento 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 Impressionare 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 Davanti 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 Invitare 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 Benvenuto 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 Dipingere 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 Promemoria Promemoria Cercare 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 Combattimento Impressionare Impressionare Davanti Davanti Invitare Invitare Benvenuto Benvenuto Blu Blu Dipingere Dipingere Alimentazione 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 Servizio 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 Dramma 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 Friggere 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 Ambiente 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 Ghilio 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 Evento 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 palla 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 alimentazione alimentazione servizio servizio dramma dramma friggere friggere perché perché ambiente ambiente rosa rosa ghiglio ghiglio evento evento palla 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 attività commerciale attività commerciale Attività commerciale Nube Fresco Negozio Indiano Indiano Scienziato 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 Città Scienziato Città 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 Speciale A A A A A Città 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 Caldo Principale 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 Nessuno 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 Passaggio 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 Marcatore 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 Accadere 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 Introdurre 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 Veloce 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 Mossa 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 Caldo Caldo Princip Principale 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 Nessuno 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 Passaggio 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 Veloce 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 Scoprire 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 Sito Web Sito Web Sito Web Sito Web Altro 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 Nascondere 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 Insieme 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 Uomo D'Affari Uomo D'Affari Uomo d'affari Totale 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 Cartolina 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 Attraverso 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 I soldi I soldi Scoprire Scoprire Sito Web Sito Web Altro Altro Nascondere Nascondere Insieme Insieme Uomo d'affari Uomo d'affari Uomo d'affari Totale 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 Cartolina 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 Attraverso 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 Grazie a tutti